VALTER Ciao Elvis, ci vediamo presto amore mio Mi dispiace che insomma tuo figlio Elvis non sia potuto venire Sarebbe stato bello vedervi tutti e tre insieme Sì perché ci vediamo poco Sono anni che non vi vedete lo so per quello Insieme Ci abbiamo provato Walter Però insomma Martin è lì con te Non è un po' di più Ci vediamo che ci vediamo Come ci vediamo Come ci vediamo Come ci vediamo Come ci vediamo Che ci vediamo Cicci Oh boy Oh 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 Grazie a tutti.